In realtà guadagno venendo erba ragazzi, ecco qua Vedete Infatti, Benito Vedete Lì cazzo erba, c'è la terra C'è, per coltivare C'è pure la... Manu, Manu Guardalo là No Questa è di ottima qualità ragazzi, appena raccolta Roba buona Dove è uscita questa Oh, aspetta, aspetta a me Ci abbiamo l'isola davanti, aspetta Ma è fantastica Ci abbiamo l'isola davanti Ma è questa l'isola? Sì, è questa Quelle cartine dobbiamo passare al prossimo avamposto Ma l'erba ce l'ho già Infatti Benito, vedi per come si muove Benito Ma non è così naturalmente Che è strafatto già Tutto storto Oh, non me l'aspettavo L'ultima volta che sei fatto un cirum E' rimasto dorato così Non è più tornato normale E' diventato Super Saiyan Super Saiyan, bravo E' andato in infusione No, non è molto subito